Che cazzo di capelli c'ho oggi, vabbè, che bello, ma che belli capelli che c'ho oggi, no ma mi sto piacendo, sono molto, beh, belli, vado così a un matrimonio probabilmente Secondo me per come mi sono alzato neanche con l'insetticida mi si mettono a posto Bella a tutti ragazzi e benvenuti a questo nuovo video, sono FaviJ e oggi siamo su One Night at Flampties 2 Ma che gioia incredibile, guarda che gira, cazzo giri E' una cosa meravigliosa ragazzi, appena ho scoperto che hanno fatto il 2, proprio ho fatto salti di gioia per tutta la casa, infatti non so se si vede la mia felicità in faccia E bene, cominciamo, a parte gli scherzi ma com'è che hanno fatto anche un 2 di un Survive Until 6, ok vabbè, devo sopravvivere entro le 6, vabbè questo lo sappiamo Ma che bello che è ragazzi, meraviglioso, è parecchio carino, no veramente, ah che figo ci sono, che figo un cazzo perché tanto sarà bruttissimo Comunque, la partenza ragazzi è tutt'altro che meravigliosa, è proprio bella, qua c'è scritto muori Ma tua madre, devo capire un attimo, allora cosa devo fare qui, a parte che c'è sta musica che la possono anche togliere perché mica mi girano le palle Ok, cosa cazzo è successo raga, bene, devo, non ho capito, calmi, calmi che non sto capito, cosa devo fare? Allora in giro c'è, ciao Flampty come stai? Io sono qui ok, devo andare, ah c'è anche l'altro tizio Che cazzo è successo? Ah si scarica il computer, ma seriamente? Cioè, non sto capendo un cazzo, allora si scarica il computer, quindi posso vedere le cose piano però C'è il tizio che sta andando a sinistra, mia puttana la puttana, la puttana proprio che puttana, e vabbè dai, e dai, e che cribio, qualcos'altro magari Mandatemi anche Gesù già che ci siete, non lo so, bellissimo, complimenti, no no ma ho capito tutto Comunque ragazzi fatemi capire un attimo perché non ho capito una mazza di niente di quello che ho visto Allora c'è il gufo, e questo abbiamo capito che non è, non è molto amichevole, vabbè, poi ci sono sti occhi che c'erano anche nell'altro che non ho capito Il portatile si scarica in 0,3 secondi, quindi meraviglioso, cioè proprio semplice da fare E c'è Flampty che fa il coglione che mi arriva davanti ogni tanto e devo spegnere le luci qua Che bello che sei Luigi, non devo far scaricare il computer in poche parole perché sennò c'è un nerculo Si è svegliato il gufo, quando si sveglia il gufo son cazzi, questo l'ho capito Ma io non posso stare con le luci spente, scusate Giorno, ok è una roba, cos'è? Incoming? Cosa cazzo era quella roba? Calmi, piano ragà, non ho capito niente cosa sta succedendo Oddio, oddio, ciao Flampty, tutto a posto? No, tutto a posto un cazzo, aiuto No, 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 regà, vi prego, vi prego, non ho capito, non sto capendo, è difficile, è più difficile dell'altro Che cazzo fai? No, il gufo, regà, il gufo no, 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 tanto sbatte Minchia che botta, che lord ha dato sulla porta, va bene così, è strano sto gioco, che fate? State facendo amicizia col gufo, stronzi? È più figo di Five Nights at Freddy's, non lo so perché, regà Cos'è? No, allora, Redman di merda, tu devi togliere, ma non posso rimanere sempre così? Ah no, perché se no il gufo mi fa il culo, perfetto, ok ho capito No, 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 quanto sei bello, zio, no vabbè, ma vacci da un dentista, eh, prima o poi, te lo consiglio Perfetto, mi stavo ascoltando Ragazzi, perché mi è spuntata una chiazza nera sul muro, che cazzo succede? E un secondo solo che capisco Cosa cazzo è quella roba, regà, aiuto, cosa sta succedendo? Calmi, calmi tutti Cosa cazzo vuol dire pazienza? 500, sta scendendo, regà, vuol dire che mi è saltato sto stronzo, fatemi capire Ragazzi, oh, cosa? Puttana vacca, troia, lo sapevo Che cazzo guardi, bellissimo, no, bellissimo è un cazzo Non ti invito alla mia festa, non ti hai che fare il pagliaccio No, è stato, è stato figo, è stato veramente figo Prima è che non ho capito un cazzo, ma questo qua c'ha proprio il contatore, cioè mi devo accorgere io di quando Chia, che botta, ho scassato tutto, regà, ho scassato gli mortacci del gufo di merda Beh, non si sono, allora, con Five Night at Freddy's mi è successo di scassarle Ringrazio di Dio sono ancora intatti, va bene così Benissimo ragazzi, ma quanto è figo sto gioco da 1 a 200? Credo 2 o 3 La cosa difficile, regà, è che ci sono miglia... Ah, che bello, che si buccibomano queste guanciotte che... Madonna te ne mangio Il computer serve soltanto per guardare si stronzi e basta, perché sennò col cazzo... Tanto che cosa me ne frega, non capisco quando arrivano Adesso l'ho capito, però l'ho fatto in tempo, quindi ok Ma ho convinto che mi spunta quello che sembra un marshmallow, convintissimo proprio Dove cazzo è? Ah, sono qua tutti e due, perfetto No, basta Redman Il bello è che mi chiede se vuole, se vuole che mi spunti Devo solo cliccare Cancello, cioè non è difficile evitarlo, credo E poi magari muoio 20 volte, però ok Ci siete? Ragazzi, cioè, che figo che sei No, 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 raga Da dove arrivava? No! L'ho aperte! L'ho aperte, cazzo Ho aperto la ventola, non volevo, ho sbagliato, ho sbagliato io Non so se si era capito, ma sono un coglione Ho avuto un momento di panico perché non avevo capito quale delle due fosse Ovviamente ho azzeccato quella sbagliata, ma è ovvio, quindi vabbè È strano sto gioco, è proprio strano A parte che c'è Freddy sul muro, a caso Non l'avevo nemmeno notato perché, micchia, il gioco è talmente incasinato che non ti fa vedere un cazzo Ragazzi, non c'è... No! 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 Ho detto no! Cazzo è flampti, raga, è impossibile Ah, eccolo Micchia, non lo vedevo più, fantastico Tra l'altro bellissimo il quadro dietro che è uguale È il gufo, è il gufo, è il gufo di merda, è il gufo di merda Per niente devo fare così, sempre Così sempre, a parte quando si sveglia quello stronzo del pagliato Puttana troia che caga Sono cagati i ma... A bello del zì Te levi dai coglioni? Grazie C'ha le animazioni in sto gioco, non ho mai visto un Five Night o un One Night Con le animazioni vere di gente che cammina Ah, ce l'ho solo in Five Night 3, tipo, però ok No, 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 fermi Ecco, lo sapevo No, no, no Micchia, mi sono salvato sto gufo Dovete uccidere, abbattetelo, cazzo Il problema è che è geniale sto gioco Perché per guardare sto cazzo di gufo devo tenere le luci accese Quindi un macello Che poi sto cazzo di computer si scarica come niente Micchia, ma che batteria c'ha Guarda dei cinesi Neanche dei cinesi Guardalo, guardalo Se l'ha infilato tutto nel culo, ragazzi Ce l'ho fatta Tanto c'è una Coca-Cola vuota Perché? Chi è che si è sgolato la coca? Siamo alle tre di notte, ragazzi E ce la sto facendo Cosa impossibile nella vita Non ci posso credere manco io Non dovevo dire questa cosa, vero? Non dovevo dirla Perfetto Grazie di ricordarmi ogni volta che devo starmene zitto Perché Questa è la risposta a Redman Dai cazzo Scattate se quattro di notte Maledizione che non ne posso più Mi cacciò un'ansia Allora, il bello è che sto stronzo ti spunta come niente Mentre Flampti almeno un po' di tempo te lo dà È chiuso È chiuso È chiuso Ok, calmi Suka A posto Fatto, fatto, fatto Sì, un attimo però cazzo Troppa roba insieme Calmi Che minchia non sto capendo più niente Redman t'ammazzo col pomodoro che ci ho attaccato al muro Te lo giuro È una roba indecente sto gioco È una roba veramente inconcepibile Chi cazzo è che ha inventato sta roba? Cioè fatemi capire Che problemi mentali ha per attaccare Quello di Winnie the Pooh Che non mi ricordo mai il nome Ok Ok Posso accendere? Non posso accendere Mi sa che non posso accendere Cioè proprio questa Avete anche Gesù nel repertorio? Non lo so Mandate anche lui Grazie E proprio Manca solo lui Grazie mille Molto gentili Il guffo lo sapevo È chiusa Redman Ma cosa? Ma basta Quanta merda E sono vivo Cioè ragazzi sono le 5 Ce la sto facendo Non so come No, no E vabbè Adesso Che cazzo Micchia Un po' uso l'insettice Vai via Vai via Ti giù Te lo spruzzo in faccia T'ammazzo la famiglia pure Sono le 5 ragazzi Sono le 5 Forza Scattate ste 6 di merda Per l'amor di Dio No, no, no Madonna Cosa ho fatto? Non lo so neanche io T'ammazzo T'ammazzo Se perdo t'ammazzo Dai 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 Perché no? Perché non scattano ste merda di 6? Forza Dai Maledizio No, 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 no Non riesco a premere Perché non scattano le 6? Sono due ore che gioco Dai Dai Dai, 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 dai No, ti prego Sono due ore che sono le 5 Ti prego Ci credo Non ci sto credendo Non ci sto credendo Ho vinto Ho vinto a One Night e Flamply 2 Al primo episodio Non ci sto credendo Non è possibile Ragazzi Ce l'ho fatta in una maniera incredibile Va bene così Sono contento Sono soddisfatto Tu puoi morire Cos'è Hard Boiled Mod? Cioè, è una roba Oh mio Dio Eh, vabbè Che cazzo è successo? Troppa roba insieme Ah, è proprio così frenetico dall'inizio Meraviglioso, ragazzi Lo faccio la prossima volta Perché non ho Non ce la farò mai nella vita Ma che cazzo è? No, vabbè Troppa roba, raga Impossibile Questo è veramente Puttana La vacca Che se cuffia L'ho uccise Oggi l'ho uccise Vabbè ragazzi È stato bello così Io per oggi concludo Che mi sono Non voglio finire In vittoria E basta Perché non ce la posso fare Quindi ragazzi Vittoria al primo episodio Non è mai successo Farò anche l'Hard Boiled Questa cosa qua Però non adesso Perché voglio vivere ancora Cioè, proprio Ho questa voglia di vivere Quindi lascio perdere Spero che il video vi sia piaciuto Come se il video vi è piaciuto Lasciate un commento Mi piace Anche la pagina di Facebook E come ogni video Trovate nella descrizione Se non stiamo restiti Iscrivetevi E ci rivediamo Nel prossimo video Bella ragazzi Ciao